4,3,2,1 guarda che figo è da qua però guarda quanti voti eccomi la pesta verde la campione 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 si si aureguate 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 ma quanti bei fuochi aia cioè guarda guarda che mi ha fatto lo spumante mi ha rovinato oh guarda da qui quanti bei fuochi si vedono beh aureguate sta secca aureguate sta secca ah vedi quelli che stanno a fare puntare le punte oh oh i campioni del mondo i campioni vabbè di cui davanti aaaaa bestie ah ma sono dei migliori oh mamma mia che spettacolo il mio o lo so cosa che cosa stavo dicendo ciao nico che ci dici Ah si raga Questo 2016 è finito Io sono rientrato molto a poco a casa Buono tutti porca miseria Comunque niente vi faccio tantissimi amori Grazie veramente per le soddisfazioni Maledate di questo 2016 Veramente io Sono convinto che questo 2017 Sarà l'inizio di qualcosa di grande Di tutti insieme Io lo dirò sempre Chi non crede in se stesso non arriverà mai Io credo in me Credo in tutti i miei amici Tutte le mie compagnie Adesso mi stanno facendo compagnia Sperto in questo fine del 2016 Che dire raga Siete dei pezzi Lì che tornano